Helicoptero è un enigro! Dove sta il franco? Sì Sì Come venga tu, venga a coger eso Torra aquí primo Voy para allá Donde? Lag Eh? Sì No, no me ha salido, me imagino porque ya lo cogí Si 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 Vamo, vamo, vamo Vamo, vamo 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 Ehm, terminiamo la partita Comunicazione marcata, voy Buonanotte a la via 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 è giusto la mia mancilla è l'altro che veniamo a vedere uh lo stanno tirando ma che cero a nadie sono salto veo al enemigo buoni caccia in movimento si stiamo a st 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 Ui, mi tirarono, mi tirarono Stai da la mata En movimento Contacto Stiamo in la zona segura Stai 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 Sì, stai, stai, stai , stai ma sono c'è un tiro a la cabeza lì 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 vamo per lì cagare lì in arrivo ora è questa mato casa manchato nuova zona segura localizzata stiamo vigilando a questo stiamo c'è un tiro lo stiamo vigilando stiamo calendar andiamo dall'altro lato non ho lato che si sta avanzando va a tener che salire, va a tener, mira va a tener che salire in movimento se non sono dentro del città, considera muovere no, non è fuori papi non è fuori che si chiara non è fuori non è fuori non è fuori e questo è uno qui, guarda un veiculo ligero, viden questo non? vanno cercando, vediamo la nuova zona segura vanno, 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 vanno ok ok aiuto dobbiamo dobbiamo rinocciare è un po' di nuovo si è un po' di levato si c'è un po' di Sì, non lo so, non lo so Ringa Tenho cammino Solo quedan 4 enemigos, buon lavoro Gas acercandosi, reubicando zona segura Estas perdendo terreno Ehi, qui, miro. No, va, mi... Bacchale, hai caito nella mano. Va, miro. Che? Sto aniquilato. Sto aniquilato. Sto aniquilato. Sto aniquilato. Sto aniquilato. Sto aniquilato. Oh, nono eh. Oh no, eh. Oh no, eh. Oh no, eh. T'e'n si do. Sto aniquilato. Oh. Eccolo, mamma. Siempre... Pagare nel techo. E' il silenzio.